Pensando a tutta la gente, quello che potremmo fare noi e voi, non si può neanche immaginare. Sai che ho pensato sempre, in modo del presente, che non sei mai stata mia. Ve lo ricordo sempre, l'hanno portata a niente, è ora che vanno via. Noi e voi, noi e voi, liberi di decine, noi e voi, noi e voi.